Sono i catanesi, i più ricchi della Sicilia, i contribuenti che risiedono nel capoluogo di Catania, con redditi superiore ai 100.000 euro, dichiarano infatti mediamente 165.000 euro. Seguono gli abitanti del capoluogo di Agrigento, che dichiarano mediamente 158.000 euro, i pelermitani con 157.000 euro pro capite. Quarto posto invece per i messinesi con 155.000, quinto per gli ernesi con 154.000, sesso per i siracusani con 152.000, seguiti dai ragusani e dai messinesi con importi di poco inferiori e, nonno ed ultimo, per i trapanesi con 150.000. Questo quanto emerge da un'indagine della Fondazione ANCOT, Associazione Nazionale Consulenti Tributari, che ha elaborato i dati del Ministero dell'Economia e delle Finanze relativi ai redditi EFINIRPF, emersi dalle dichiarazioni del 2006 e riferite quindi ai redditi del 2005 dei contribuenti ai capoluoghi della regione siciliana. L'analisi che è stata realizzata in occasione del 35esimo convegno nazionale sulle associazioni professionali in Europa, svolta il 24 e il 27 settembre a Capaci, evidenza inoltre come, sebbene il primato di ricchezza sia attribuito agli aggrigentini, il numero più consistente di contribuenti che hanno dichiarato un reddito superiore ai 100.000 euro in realtà riguarda il capoluogo di Palermo. Grazie.